voglio sognare voglio sognare di sentieri freschi di selve al mattino ombre immerse nei silenzi echi lontani tra i monti acque calme nei suoi occhi profondi ed incombe novembre mese secco e crudele dal cielo di vetro che gela nel cuore ai viventi e il freddo è nel tempo e il freddo è nel cuore e negli occhi la vecchia bianca che legge gli annunci di morte grazie a tutti